SCACCHI La morte osserva, silente e tenebroso, un cavallo salta nel centro del luminoso quadrato. La vita muove un pedone, sogghigna la morte avanzando un pedone. L'enorme scacchiera, teatro di giochi tra la via e la morte, trema ogni volta che un pezzo sconfitto cade. La morte ora ride, felice e contenta, già vede la vita sconfitta. Un pezzo ancora cade, un pareggio che ha il sapore della sconfitta. Tocca alla vita la mossa, rialzando il capo da scacco all'eterna nemica. La partita è vinta, ma la battaglia non lo è mai.